Ora facci come Fabio Zeta Ma uno del cazzo Te lo dò piano Mi facciamo nello stesso punto Ma so io Tu chi sei? Tu sei Dario Io faccio Fabio E te fai Ero lì Stiamo riproducendo una scena Stiamo riproducendo Diciamo una scena sacra C'è tra due minuti poi andiamo via Buona sera Allora io ero qui Sì? Guarda la luce uguale Allo stesso Parla dei cazzituoli Oh Adesso c'è Dario Moccia Poi io gli do un coppino Dato piano Dato piano Dato piano Non ho fatto violenza Perché? Mi pare Perché sennò cosa fai? Sennò cosa fai? Oh l'abbiamo fatta perfetta Sì Sì non è uguale Perfetta Grazie.